SABATO 25 MARZO Caffechimbo decaffeinato È bello cedere alla tentazione Vedi papà, non vorrei rimpiangere un giorno di non averci pensato Hai ragione, oggi una polizza vita è un investimento per il futuro Un po' tardi me l'ho fatta anch'io Io l'ho fatta con la reale mutuo assicurazioni E perché non con la mia? Beh, con la reale diventi automaticamente socio, un bel vantaggio Quest'anno che ha una polizza vita in scadenza incassa il capitale che gli spetta maggiorato dell'8% E se l'ora investe c'è un altro 8% in più Beh, con tutti questi vantaggi il pranzo lo paghi tu Reale Mutuo Assicurazioni Essere soci, quale assicurazione migliore? Fermarsi un momento Per scoprire la vita Tante piccole cose E quel gusto che sai Fermarsi un momento Per gustare la vita Per gustare il tuo tempo Il gusto pieno della vita Amaro Averna Il gusto pieno della vita Richiamate più tardi Sto guardando il mio TV Color Nokia Wampoom Wampoom Il jeans sensibile Bambini Oggi ripassiamo l'alfabeto Bianca Ti ricordi come si scrive la A? Sì Ma cos'hai mangiato bella gioiosa? Che costo lei? Bel gioioso Iomo Solo latte Fermenti lattici vivi E tanta buona frutta Bel gioioso Iomo Bello perché è buono Gioioso perché è vivo Qualunque sia il tuo modo di concepire l'amore A tu Hai il profilattico che vuoi Chiedi a tu La sicurezza Leggere quanto riportato sulle confezioni La grandezza della Passat Si vede Ma se la guardate dal punto di vista Della sicurezza Del comfort Dell'affidabilità Si vede meglio Passat Una grande Volkswagen Grande Ho scelto E Candy Candy La tranquillità è di casa Abbiamo già il singolo Come l'avete già? Adesso c'è un giudice Dì c'è un giudice